le donne, i cavalier, l'armi, gli amori, le cortesie, l'audaci imprese io canto. Dirò d'Orlando, in un medesimo tratto, cosa non detta in prosa mai, né in rima, che per amor venne in furore e matto, d'uom che sì saggio era stimato prima. Dell'inclita donzella che chiamar Bradamante a tutti piacque, che di Rinaldo pur degna sorella. Ti insegnerò, poi che sarem sul mare, sì ben la via che non potresti errare. Non vede il sol tra questo e il polo austrino un giovane sì bello e sì prestante, Ruggero a nome, il qual da piccolino da me nutrito fu. Io sono Orlante. Tua cortesia davvero ora mi sforza a discoprirti in un medesimo tratto chi io fossi prima e chi con verso maggia in questo mirto in sulla mena spiaggia. Il mio nome fu... Ciascuno a quella parte si traeva sperando di trovar prede e guadagni, quando vide Zerbin i due compagni. Di lunge or vidi tosto un giovinetto languir ferito, assai vicino a morte. Insolita pietade in mezzo al petto mi sentì entrar per disusate porte, che mi fe il duro cor tenero e molle. Corali, amor! Con che miracolo lo fai che in fuoco il tenghi e non consumi mai? Infelice quell'antro ed ogni stelo in cui Medoro e Angelica si legge. Parmi non solo gran mal, ma che l'uomo faccia contra natura e sia di Dio ribello, che si induce a percuotere la faccia di bella donna o romperle un capello. Non ti maravigliare che io n'abbia ambascia, e se di ciò diffusamente io dico, gli scrittori amo, e fo il debito mio che al vostro mondo fui scrittore anch'io.